Team, Zoom, Google. Genitore 1, genitore 2, non bisogna il resto. E poi visto. Ok, bene, buonasera a tutti. Stiamo per iniziare l'ultima delle presentazioni delle nostre aziende del territorio. Ricordo che abbiamo avuto ERG, abbiamo avuto Duferco, abbiamo avuto Ansaldo Green Tech e stasera abbiamo il Gene Bombardi di Rina, che è Executive Vice President, leggo perché evidentemente poi i titoli sono sempre difficili da ricordare, anche perché è un amico, quindi ci conosciamo da molti anni, che ci parlerà di uno dei temi fondamentali, che è quello dell'idrogeno, in particolare con l'aggettivo verde, perché l'idrogeno in realtà se ne fa già molto, ma è grigio, nero, rosso, tutti i colori. Abbiamo avuto la tassonomia dell'idrogeno, ci ha fatto impazzire con l'Europa in questi mesi, penso che poi lui potrà accennare. Io non voglio rubare tempo alla presentazione, voglio semplicemente ringraziare anche Gene Bombardi per essere venuto qui all'Accademia. L'Accademia sta svolgendo una funzione divulgativa con grande fatica, nel senso del sottoscritto, perché mi fanno lavorare il doppio di quello che faccio normalmente, ma vabbè, mi sono lasciato andare e ho deciso di dare questa collaborazione. Il presidente ride, ma è un piacere lavorare con loro, anche perché lui è stato mio professore di chimica, quindi quel poco che so di chimica l'ho imparato da lui, non ho imparato da altri. E quindi ricordo che domani mattina alle 9:30 abbiamo l'ultima delle sessioni con 4 presentazioni. La prima, non mi ricordo il nome che non è Pallavicini, perché che parlerà comunque di nucleare, in sostanza del tema del nucleare, un tema caldo, diciamo così. Ripani delle NFM mi pare che sia, che parlerà di nucleare, poi parlerà il vice direttore dell'autorità per l'energia dell'area mercati e fonti rinnovabili, l'ingegnere Gagliani, che in questo momento sta finendo un seminario dei miei studenti, quindi io sono arrivato lasciandolo a fare il seminario, che parlerà della situazione attuale, di tutte le problematiche che ci sono sull'utilizzo delle rinnovabili, perché in realtà loro stanno facendo tutta la parte, diciamo, di delibere per far funzionare il sistema, oltre che fissare i prezzi dell'energia che noi paghiamo, fra l'altro, in alcune parti. Dopodiché parla il sottoscritto, su questo non so ancora cosa dirò, perché bisogna vedere cosa mi lasciano da poter dire, perché hanno già detto tutto praticamente quelli che hanno parlato prima di me. Dopo di me parla Antonio Garzilli con un ospite romano, altrettanto non ricordo il nome, ma poi tu lo ricorderai, che parlano sostanzialmente di aspetti geopolitici dell'energia, uno dei temi caldi altrettanto. Quindi abbiamo cercato di coprire il più possibile le tematiche, non c'ho gli occhiali, quindi è del tutto inutile. No, è cambiata la scaletta. Sì, Andrea l'ho già detto e si sia fatto. Spero che potrà essere una sessione interessante. Al pomeriggio alle ore 15 presso la Camera di Commercio in via Garibaldi avremo invece la tavola rotonda, alla quale hanno dato al momento, salvo modifiche dell'ultimo momento, vado a memoria, il presidente della regione, il sindaco della città metropolitana, il presidente di Confindustria Liguria, il presidente della Camera di Commercio, e poi abbiamo una serie di persone che rappresentano la nostra industria sostanzialmente. Ci sarà Ugo Salerno, amministratore delegato e forse anche presidente di Irina, non so bene se tutte e due, ci sarà Edoardo Garrone in rappresentanza di ERG, ci sarà il carissimo amico del Corrado Laforgia, che voi non conoscete, ma è il vicepresidente di Federmeccanica con la delega alla transizione, quindi sarà un piacere ascoltare un punto di vista un po' più nazionale. E il quarto che mi sono dimenticato, ecco, poi c'è Tonino Gozzi. Stamattina era un Duferco, per quello che non me lo ricordavo, c'è stato Tonino Gozzi che è il presidente di Federacciai, quindi credo è il compito di gestire quest'ultima parte. La prima la gestisce Manzitti, la seconda la gestisco io. Ho un po' di brividi nella schiena perché questi 4 personaggi indubbiamente sono, però credo che sia un aspetto molto importante, molto interessante poter sentire l'opinione dei capi azienda, come li chiama Antonio, che sono effettivamente coinvolti direttamente in questo tipo di transizione. Quindi non è soltanto un aspetto accademico, culturale, generale, ma un aspetto. E ecco, sì, esatto. Poi c'è il mio magnifico rettore al quale devo chiedere l'autorizzazione per poter venire domani a fare la presentazione. Questo mi sono dimenticato di chiedere, perché ormai noi universitari dobbiamo chiedere anche per andare in bagno l'autorizzazione al rettore. Ormai è diventato un incubo questa cosa, voi non avete idea cosa sia l'università diventata. Lascio la parola, ho già rubato troppo tempo. Prego. Buonasera a tutti, a chi è qui in sala e chi è collegato. Ringrazio l'Accademia per questo invito, il Presidente. Siamo molto felici di essere qui e
e di parlare di un argomento legato alla transizione energetica che è l'idrogeno. Io sono Andrea Bombardi, mi sono laureato in ingegneria a Genova tanti anni fa, sono da 22 anni a Rina, mi sono occupato quasi sempre di energia, dall'energia di natura fossile, mi sono occupato di materiali, di spazio difesa, di gestire il nostro network internazionale di attività di campo, quindi tutti i cantieri, le attività di ispezione che facciamo presso i fornitori, e adesso ricopro il ruolo di essere la persona responsabile all'interno della nostra organizzazione per tutto quello che riguarda la decarbonizzazione, quindi tutto quello che è il servizio che Rina fa dal punto di vista di tutti i servizi nei vari settori che vedremo nel campo della decarbonizzazione. Se possiamo partire con la presentazione. Allora, ecco, perfetto. Allora, una piccola agenda, vi racconterò qualcosa del Rina, perché il Rina spesso e volentieri è conosciuto come Registro Italiano Navale, ma dal 1861 ha avuto tantissimi cambiamenti e quindi è giusto oggi capire anche perché il Rina lavora tanto anche nel campo della transizione energetica, e poi cominceremo a parlare di idrogeno. Prima l'idrogeno, perché poi quando si utilizza l'idrogeno il colore è indifferente, nel senso che può essere prodotto, poi quando parliamo di idrogeno verde verremo a come si produce e ragioneremo anche su tutta la catena della produzione, del trasporto, lo stoccaggio, la distribuzione, per capire quali sono, voglio dire, gli aspetti positivi, ma anche quelli che oggi sono alcune barriere all'adozione dell'idrogeno per arrivare poi agli utilizzi finali. Ho messo anche una parte che riguarda alcune tecnologie, secondo me, che sono abilitanti per l'idrogeno, quindi delle tecnologie che sono ancora sono immature, ma che sicuramente potrebbero dare un ulteriore spunto, un'ulteriore spinta a quello che è l'idrogeno, e poi un tema di supporto agli investimenti, quali sono le linee che sono state individuate a livello europeo sul tema dell'idrogeno e come si sta comportando anche un po' l'Italia nei confronti di queste linee di finanziamento. Parlando del Rina, noi oggi siamo 4.700 persone che sono presenti in circa 200 uffici, 70 paesi, e i ricavi attesi di quest'anno sono 630 milioni di euro. Come vedete ho riportato quelli che sono i business dove opera Rina. C'è il tema del navale storico tradizionale, il tema della certificazione che riguarda i sistemi di gestione, i prodotti, le persone e anche la tracciabilità, e qui entriamo in un discorso anche legato alla RED, quindi la tracciabilità dell'idrogeno verde, la tracciabilità dei biocarburanti, eccetera, eccetera. Il tema dell'energia, la mobilità, dove noi copriamo chiaramente ancora oggi attività nell'economia fossile, ma abbiamo un'attività molto importante anche nel mondo delle rinnovabili che chiaramente si accoppiano al tema dell'idrogeno verde. E sulla mobilità, qua parliamo mobilità su gomma, mobilità su ferro, insomma, abbiamo fatto tantissime anche attività sulle metropolitane driveless. Ecco, qui chiaramente abbiamo anche il supporto di un'acquisizione storica del Rina, di una società genovese che è da Polonia, che ormai fa parte integrante del Rina e che oggi si chiama Rina Consalti. E poi per finire con l'industria dell'aerospaziale, l'industria della difesa e la parte di materiali. Il tema dell'industria è un po' la nostra culla della tecnologia, perché i materiali e due ambienti sfidanti come quelli che vivono sia lo spazio che la difesa chiaramente hanno permesso nel tempo lo sviluppo di tantissime tecnologie che oggi ci portiamo con un'attività anche di trasferimento tecnologico da questi settori verso altri. Ecco, come vedete, nel senso, oggi dal punto di vista del fatturato l'attività preminente del Rina non è più il marine, ma è diciamo le energy e mobility, quindi energia e mobilità è l'attività. Quindi diciamo che il Rina ha cambiato molto pelle, nel senso che diciamo mantiene un forte posizionamento, perché dal punto di vista del contribution margin, che è il numero che vedete sotto, invece il marine risulta il business più profittevole dell'azienda, ma comunque dal punto di vista delle attività oggi il marine ha un peso che è circa, voglio dire, molto
meno rilevante rispetto al passato. Cosa fa il RINA? Il RINA fa attività di consulenza ingegneristica attraverso, come dicevo, RINA Consulting, dove all'interno abbiamo anche un centro specialistico a Castelromano con dei laboratori, e poi parleremo anche dei laboratori che abbiamo dedicati all'idrogeno. Facciamo attività di certificazione e di ispezione. Questi sono i 4 macro servizi che il RINA fa e che poi vedremo successivamente come si applicano anche ai temi dell'idrogeno. Perché il RINA lavora all'interno della transizione energetica. Questi sono alcuni fattori che io considero distintivi per quello che riguarda il RINA. Il primo tema è la ricerca e sviluppo. Chiaramente tante attività che sono state sviluppate sull'idrogeno fanno parte della ricerca e sviluppo. Per quello che riguarda il programma Horizon 2020, quindi diciamo il settennato precedente, il RINA ha partecipato a 180 progetti complessivamente, di cui tanti coordinati da noi, e siamo il secondo player privato a livello europeo, quindi tolti chiaramente gli enti di ricerca e gli atenei, quindi le università, siamo i secondi in Europa come numero di partecipazioni ai progetti. Tra questi progetti ne cito uno, poi ci ritorneremo, che si chiama Everywhere. Sono delle soluzioni di produzione di energia elettrica tramite delle celle a combustibile in container alimentate da idrogeno, che ha vinto un premio della Fuel Cell Hydrogen Joint Undertaking come Best Innovation Award, quindi come miglior idea innovativa, un'idea che nasce per fare eventi sostenibili, un concerto, una fiera, oppure per avere energia verde in una località remoto dove non abbiamo l'attacco alla rete, invece di usare i diesel d'emergenza che oltre a produrre CO2 producono particolato e fanno rumore. Abbiamo queste soluzioni a idrogeno che chiaramente oggi dal punto di vista del costo non sono competitive, ce lo diciamo chiaramente, però sono una vista rispetto a quello che potrà succedere. Una cosa che vi dico è che il RINA è tecnologicamente neutrale. Noi guardiamo a tutte quelle che sono le soluzioni, guardando quella che è l'applicabilità sul mercato, quella che è la normativa, quello che sono gli standard disponibili, quella che è la tecnologia, l'avanzamento della tecnologia, quindi quanto è pronta la tecnologia, senza considerazioni di merito. Non siamo fornitori di tecnologia, quindi questo è un ruolo imparziale che non solo ci viene riconosciuto per l'attività di certificazione, ma anche per l'attività di consulenza ingegneristica. Oltre alla ricerca e sviluppo, noi lavoriamo tantissimo sul tema idrogeno con una rete di laboratori. In particolare ne voglio citare 2. Uno è un laboratorio che noi abbiamo in Calabria, insieme all'Università della Calabria, che fa prove di contenimento idrogeno fino a 1000 bar, e quindi già oggi testiamo tante soluzioni legate sia a tubi che a bombole per il contenimento dell'idrogeno. Un altro laboratorio che abbiamo è invece sito ad Almine, quindi in provincia di Bergamo, e testa bruciatori per l'utilizzo di idrogeno, sia bruciatori esistenti che bruciatori nuovi che vengono direttamente progettati per l'utilizzo 100% idrogeno, perché l'idrogeno può essere usato per alcune applicazioni che richiedono uno shock termico, quindi un'elevazione della temperatura in un tempo breve, come combustibile al posto di quello che è oggi il metano che viene usato in questi processi, penso all'acciaieria, al vetro o alla ceramica. Conosciamo quello che è il mondo sia onshore che offshore. Questo lo dico perché comunque l'idrogeno può essere legato anche allo sviluppo di attività offshore rinnovabili. In particolare ci sono degli sviluppi finalmente anche in Italia che riguardano, diciamo, l'offshore galleggiante, quindi riguardano installazioni molto importanti anche in termini di dimensioni, ma anche di produzione di energia elettrica, che domani, essendo distante dalla costa, potrebbero scegliere di produrre direttamente idrogeno in loco invece di tracciare un cavo e portare energia elettrica da terra. Questa è una soluzione che in parte alcuni stanno verificando, perché chiaramente dal punto di vista di tutto quello che è le attività propedeutiche diciamo, al varo del cavo, tutto quello che è il tema della manutenzione, tutto, ecco, chiaramente sono opere molto costose. Invece io produco idrogeno a bordo e poi lo posso portare via in tutta una serie di modalità che poi vedremo. Il discorso della conoscenza anche del mondo dell'oil and gas è anche legato poi a altre produzioni di idrogeno. Si parla anche dell'idrogeno blu, quindi di quello che è associato alla cattura della CO2, quindi oggi
c'è un primo pilota in Italia per mettere la CO2 in pozzi depleti, quindi nel distretto di Ravenna Ferrara, ma è un'attività che a livello europeo si sta già affermando. Ci sono finanziamenti del governo norvegese per la Norvegia, ci sono finanziamenti del governo britannico per quello che riguarda 2 progetti di appunto intombamento della CO2, perché questa anche noi consideriamo che sia una misura di transizione, ecco, non è quello dove dobbiamo puntare, ma in questo momento se dobbiamo ridurre la CO2 emessa in atmosfera può essere una misura transitoria da poter utilizzare. Conosciamo la value chain dell'idrogeno perché da sempre lavoriamo in raffineria e l'idrogeno è da sempre presente in raffineria come elemento dei processi per la colonna di raffinazione, ma conosciamo anche alcuni dei settori dove l'idrogeno potrebbe trovare applicazione. In particolare il tema della mobilità, il tema dell'industria pesante, come dicevo prima, e anche alcune applicazioni legate al tema del residenziale. Ci sono anche qui alcuni esempi che poi successivamente vi farò. Come dicevo, siamo presenti a livello internazionale, quindi non lavoriamo solo in Italia su questi temi, ma stiamo guardando cosa succede in tutto il mondo, no? Perché poi anche il tema dell'idrogeno, cercherò di fare un ragionamento su questo, è decisamente globale, ecco, nel senso, quando noi parliamo delle vallate dell'idrogeno, Hydrogen Valley, come si dice a livello europeo, parliamo di qualcosa che deve abilitare l'utilizzo dell'idrogeno. Non stiamo pensando, voglio dire, soprattutto per certe condizioni, che queste siano, voglio dire, delle produzioni massive di idrogeno che ci possano permettere di utilizzare l'idrogeno in alcuni settori. In ultimo, chiaramente lavoriamo tantissimo sul tema delle rinnovabili e quindi quando parliamo di idrogeno verde parliamo anche di rinnovabili. Qual è la posizione del RINA rispetto a quella che è la transizione energetica, no? Abbiamo qui indicati un paniere di soluzioni che secondo noi sono assolutamente complementari e voglio dire probabilmente riusciremo a fare la transizione energetica se le sfruttiamo tutte a seconda della linea del tempo, perché voglio dire non sono tutte pronte oggi, no? Quando parliamo di nucleare qua abbiamo da una parte la fissione che ha certi tempi, dall'altra parte abbiamo la fusione che invece ne ha degli altri, no? Quindi dobbiamo considerare anche una linea temporale che ci permetta di poter ragionare ed è il motivo per cui noi crediamo anche che oggi catturare la CO2 sia una misura temporaneamente necessaria per poter diminuire le emissioni di CO2 in atmosfera. Quindi quali sono le regole? Da una parte l'ottica del buon risparmiatore, l'ottimizzazione dei processi, l'efficientamento energetico, la riduzione dei consumi, la digitalizzazione per ottimizzare quello che è il consumo. Quindi ci sono delle regole del buon padre di famiglia che intende risparmiare, ma queste garantiscono solo una parte di quella che è la transizione ecologica. Ci sono le misure di transizione, come dicevo, la cattura e l'intombamento della CO2 secondo noi è una misura di transizione, e poi ci sono i combustibili e i vettori energetici, quindi combustibili alternativi possono essere biocombustibili o combustibili sintetici, che sono un altro tema che poi vedremo associato all'idrogeno, e quello che sono i vettori energetici puliti. Cominciamo dalle caratteristiche dell'idrogeno. Ora, qui ci sono anche tante persone che chiaramente su questi temi hanno una competenza decisamente superiore a me, però mi fa piacere ricordare alcuni aspetti che poi rivedremo. Chiaramente l'idrogeno non è una risorsa energetica perché non è disponibile, voglio dire, sulla Terra. Dobbiamo farlo, quindi la sua natura è quella di essere un vettore energetico e voglio dire ha diciamo una ottima capacità energetica a livello di peso, ma a livello di volume invece insomma perde rispetto ad altri combustibili che oggi utilizziamo, no? Ha delle caratteristiche, voglio dire, insomma, che in colore, in odore, voglio dire, e ha un punto di liquefazione, voglio dire, molto basso, e questo è un altro tema che poi ritroveremo per quello che riguarda il trasporto e lo stoccaggio nel momento in cui lo dovessimo fare liquido, e comunque è comparso in questo momento laddove non esistono ancora tutti gli standard, tutte le normative, non esiste ancora una regolamentazione nel mercato dell'idrogeno, per cui chiaramente, voglio dire, per lanciare un'economia dell'idrogeno abbiamo bisogno di tutti gli strumenti, voglio dire, e spesso e volentieri
i fattori tecnologici si riescono a superare, ma i fattori di mercato, voglio dire, se non permettono a chi investe di avere una sicurezza del ritorno dell'investimento, chiaramente bloccano qualsiasi iniziativa. Me la potresti mettere intera perché io, se no, sì, no, perché se no, se no me lo avvicini un attimo, perché se no io, cioè alcuni numeri se no non riesco a vederli. Scusate l'interruzione, ma purtroppo voglio dire. Allora, qui sono alcune caratteristiche dell'idrogeno. L'idrogeno è molto leggero, quindi voglio dire in aria si disperde, tant'è vero che ad esempio noi stiamo seguendo un progetto, poi lo vedremo sui treni lo stoccaggio di idrogeno viene messo in alto proprio perché in caso di problemi. L'idrogeno può dare problemi se si fa concentrare, quindi in ambienti chiusi, in ambienti che non sono ventilati, voglio dire, in ambienti quindi dove si può creare una concentrazione che può poi portare a delle situazioni di innesco. Però lasciatemi dire che l'idrogeno convive da sempre in raffineria con tutti gli idrocarburi, dove chiaramente il rischio interferenziale è ben più alto e quindi, voglio dire, va trattato con cura, ma non dobbiamo, diciamo, demonizzare la sicurezza dell'idrogeno. No, voglio dire, dobbiamo assolutamente essere tranquilli e avere gli standard per poterlo gestire, ma questo non spesso e volentieri, insomma, credo che ci sia magari un'informazione che non è propriamente corrispondente a quelle che sono le nature di tutti quelli che sono i combustibili. Credo che con l'LNG abbiamo vissuto qualcosa di analogo, no? Che oggi si sta un po' riproponendo, perché oggi per noi è una cosa normale, ma quando è nata, diciamo, la filiera dell'LNG forse qualche dubbio c'era. Un altro aspetto che vi volevo far vedere è che l'idrogeno insieme all'ammoniaca e il metano hanno, dal punto di vista della capacità di stoccaggio, la migliore performance in termini di come dire, energia immagazzinata, quantità di energia immagazzinata e durata dello stoccaggio. Questo è un tema per cui anche oggi stiamo già studiando per quelli che sono diciamo le nostre riserve strategiche di gas, se domani insieme al gas metano possiamo mettere anche dell'idrogeno. Quindi la possibilità di avere tutta la filiera, penso alle teste pozzo piuttosto che ai tubolari che portano, voglio dire, il gas nelle nostri diciamo stoccaggi strategici, anche per poter mettere in miscela anche dell'idrogeno. Oggi è permesso nella circolazione del trasporto un idrogeno al 2%, quindi questo è già regolamentato e quindi già oggi in miscela con il gas naturale che circola nei nostri sistemi di trasporto, quindi le pipeline che voglio dire copre tutta l'Italia, quindi del nostro trasportatore, quindi di Snam, è già messo il 2% di idrogeno. Questo grafico ci fa capire come l'idrogeno abbia delle caratteristiche per poter immagazzinare energia, caratteristiche che lo rendono versatile per tutta una serie di applicazioni. E quindi tra l'altro con una maturità tecnologica che non è ancora, voglio dire, insomma, nel suo splendore, e quindi abbiamo la possibilità ulteriormente di poter aumentare quelle che sono il tema dei materiali, il tema delle pressioni con cui noi possiamo stoccare idrogeno e quindi la possibilità di migliorare anche da questo punto di vista. L'altro tema è l'ammoniaca. L'ammoniaca è una sorta di derivato dell'idrogeno e da questo punto di vista potrebbe essere un po' l'idrogeno 2.0, anche perché la filiera dell'ammoniaca esiste da più di 100 anni, è una filiera che chiaramente oggi è limitata al consumo di ammoniaca, ma domani potrebbe interessare anche quello che è il trasporto dell'idrogeno. Ecco, prima anche il professor Mazzardo citava l'arcobaleno dell'idrogeno, no? Voglio dire, tutti questi colori, io ne ho riportati alcuni, ma ce ne sono altri, perché c'è anche quello giallo, c'è quello bianco, c'è quello marrone che è fatto col carbone. Comunque oggi diciamo che nel mondo circa il 75% dell'idrogeno è fatto col gas e il 25% è fatto con la gassificazione del carbone. Quindi è un idrogeno grigio se fatto col gas o marrone se fatto col carbone. Questi sono i due colori che vengono associati.
Questo idrogeno poi può diventare blu se noi catturiamo la CO2 nel momento in cui produciamo idrogeno, è verde se utilizziamo l'energia rinnovabile, è rosa o turchese se usiamo l'energia, scusa, è rosa o viola se usiamo l'energia nucleare, ed è turchese se facciamo pirogassificazione di rifiuti. Quindi se facciamo, voglio dire, sfruttiamo quelli che sono i rifiuti con dei processi ad alta temperatura che ci permettono di ottenere idrogeno o eventualmente anche derivati come il metanolo, l'etanolo. Quindi questa è come viene prodotto l'idrogeno oggi e come potrebbe essere prodotto. Entriamo un po' di più nel merito dell'idrogeno verde, no? L'idrogeno verde ha bisogno di due input. Uno è l'acqua, e poi torneremo sull'acqua. È un'acqua che è, voglio dire, molto molto pura, voglio dire, deve essere demineralizzata, deionizzata. E dall'altra parte abbiamo le risorse, quindi energia rinnovabile. Chiaramente abbiamo due elementi che da una parte la disponibilità d'acqua, e ne parleremo, dall'altra parte le energie rinnovabili che hanno chiaramente delle loro caratteristiche di intermittenza, non prevedibilità, di stagionalità, e quindi c'è bisogno di stabilizzare comunque la potenza, e c'è bisogno comunque di far funzionare un elettrolizzatore che funzionerebbe bene, voglio dire, se il suo carico fosse costante. E quindi questi sono alcuni problemi. Una cosa interessante è che dalla scissione, no, con questo processo elettrolitico dell'acqua in idrogeno ossigeno, noi otteniamo anche dell'ossigeno, che è un byproduct che chiaramente può essere utilizzato in tanti settori, e quindi tra l'altro a ogni chilo di ossigeno corrispondono 8 kg, a ogni chilo di idrogeno corrispondono 8 kg di ossigeno, quindi voglio dire ne produciamo anche in abbondanza. Dopodiché l'idrogeno può essere utilizzato in tre modi, voglio dire, o è, come dicevo, il componente per la colonna di raffinazione, quindi noi oggi quello che facciamo grigio o marrone lo facciamo diventare verde, quindi come alimentazione ancora oggi per produrre i combustibili fossili che durante la transizione comunque continueranno a essere prodotti, o usiamo le celle a combustibile, quindi produciamo energia elettrica utilizzando l'idrogeno come fonte, come vettore energetico di ingresso, oppure lo possiamo bruciare in combustione per l'industria ad alta temperatura, quindi come, voglio dire, per creare quello shock termico. Lo possiamo utilizzare anche in motori di combustione interna, e su questo torneremo perché c'è un punto secondo me interessante da analizzare, e lo possiamo usare eventualmente anche nelle turbine. L'Ansaldo ha una turbina che è la Montebianco già predisposta all'utilizzo di idrogeno. Ci sono alcune aziende che, ad esempio, per diminuire la loro impronta carbonica, oggi bruciano idrogeno a turbina anche se l'idrogeno è blu. Perché questo? Perché catturare, diciamo, la CO2 dallo steam methane reformer, che è, diciamo, lo strumento con cui si fa l'idrogeno, voglio dire grigio, che poi diventa blu se catturiamo la CO2, è una CO2 più concentrata rispetto ai fumi della turbina. Quindi in quella maniera lì noi riusciamo a avere un processo più efficiente di cattura della CO2, voglio dire, spendendo meno. Quindi, voglio dire, andiamo a pagare un po' magari il rendimento della turbina, ma abbiamo un'impronta carbonica complessiva che a parità di costo è più bassa. Quindi, voglio dire, spesso e volentieri bisogna anche analizzare ogni applicazione del mercato, perché ogni applicazione potrebbe avere una soluzione diversa. Parliamo un po' dell'acqua. Allora, il rapporto stechiometrico è 9 kg di acqua per chilogrammo di idrogeno, quindi è stechiometrico, quindi voglio dire, parliamo solitamente dai 15 ai 20 litri d'acqua se non consideriamo il circuito di raffreddamento, altrimenti andiamo oltre. Allora, questa è è un po' capzioso questo grafico, ma che illustra quella che è la non possibilità di utilizzare terra
in paesi dove l'energia rinnovabile chiaramente è molto abbondante, per irraggiamento, per vento, ma anche per presenza di spazio, quindi densità di popolazione, cosa che purtroppo non è la nostra situazione. L'Italia è antropizzata al 7,5% contro una media europea che è sotto il 5%, quindi in Italia noi siamo già in crisi a livello di territorio non abbiamo il vento da tutte le parti, a parte, voglio dire, la Sardegna, la Sicilia, la Puglia, voglio dire, in Liguria, ad esempio, abbiamo solo una piccola zona, voglio dire, che va nel canale del Turchino, anche a mare, per poter eventualmente sviluppare, quindi, insomma, non siamo tanto fortunati per quello che riguarda lo sviluppo massivo delle rinnovabili. Ecco, questo è un primo tema, perché quando parliamo di Arabia Saudita, no? E quindi qui parliamo di una non eleggibilità che arriva fino alla fine del verde se consideriamo il problema dell'acqua, e che invece, voglio dire, va al blu e quindi diminuisce se invece trascuriamo il problema dell'acqua, e capiremo anche quali possono essere tecnologie abilitanti per poterlo fare. Ci fa vedere come c'è la possibilità di sviluppo, ma questa energia rinnovabile chiaramente, cioè per la produzione, legata alla produzione di idrogeno, chiaramente presenta una criticità molto importante, che è quella dell'acqua. Vediamo gli elettrolizzatori. Abbiamo provato a ragionare su 4 tipologie di elettrolizzatori che chiaramente sono a stadi di maturità diversa, facendo un po' un paragone con quelli che possono essere dei mezzi a 4 ruote, no? Voglio dire, per dare un po' più di insomma, capacità anche a chi oggi come dire, si trova a pensare all'elettrolizzatore come una tecnologia che diventerà familiare, ma che oggi chiaramente non l'è, se non per persone specialistiche, no? Quindi la tecnologia più diffusa è quella alcalina, che voglio dire, ha dei costi di investimento più bassi, poi vedremo più o meno di quanto si parla, è affidabile e collaudata, è quella che, voglio dire, è più matura. Poi abbiamo queste PEM che hanno le membrane a scambio protonico, che sono come delle auto da corsa, quindi sono più compatte, sono più performanti, però i costi qui aumentano, e c'è anche la necessità di alcuni materiali particolari, e ricordiamoci che c'è il tema della tecnologia, ma poi c'è il tema anche di tutti quelli che sono i raw material che servono per la tecnologia, quindi tutti i materiali che comunque dobbiamo importare per fare, voglio dire, tecnologie come sono gli elettrolizzatori. Poi ci sono in fase di studio le membrane a scambio anionico, che sono dei nuovi progetti, quindi è il design di una nuova macchina, no? Voglio dire che oggi è ancora costosa, ma che potrebbe essere una soluzione. E poi ci sono quelle gli elettrolizzatori solidi, che sono, se voglio dire incanalati nella giusta direzione, sono quelli che hanno la performance per quel mercato più interessante. Ad esempio c'è un tema di pressione, voglio dire, che può essere interessante, perché, voglio dire, ti permette di, voglio dire, comunque accedere a una rete con maggiore facilità. Quindi ognuna di queste ha dei punti di forza e dei punti di debolezza, e hanno dei consumi, voglio dire, abbastanza paragonabili, tranne, come dicevo, in alcuni casi gli ossidi solidi sono molto più convenienti dal punto di vista del consumo. Come vedete i costi sono proibitivi, perché voglio dire, parliamo di $600 a kilowatt di installato, quindi parliamo di insomma $600.000 a megawatt, no? Voglio dire, quindi parliamo di numeri importanti, che arrivano poi a 1.000, a 2.000, e sugli ossidi solidi, insomma, sul tema non ci sono ancora delle stime particolari. Per quello che riguarda i livelli di maturità tecnologica, come vedete ce ne sono 2 a livello commerciale, sono alcaline e le PEM, gli altri sono in fase di sviluppo, quelli anionico, a livello dimostrativo gli ossidi solidi, e vedete anche che a livello di produzione, voglio dire, sono macchine ancora piccole, le ultime 2, no? Perché la produzione può essere di 18 o 67 kWh, quindi rispetto alle altre, voglio dire, dobbiamo ancora lavorare per portarle, voglio dire, a un livello diverso. Ecco, una riflessione che adesso mi fa piacere condividere con voi è il tema dell'idrogeno e delle rinnovabili. Questo è un dato che dà una previsione di quello che deve essere l'aumento delle rinnovabili rispetto alla generazione di energia elettrica, nel caso che noi volessimo centrare, voglio dire, l'obiettivo del 1,5 gradi.
Chiaramente, come vedete, noi nel 2050 non copriremo ancora con le rinnovabili quello che è, voglio dire, la generazione di energia elettrica, che non è tutto il consumo di energia, voglio dire, è una parte di questo, no? A cui poi possiamo aumentare il carico, no? Perché se cominciamo a elettrificare tutti i consumi, se cominciamo a elettrificare la mobilità, dobbiamo ancora, voglio dire, aggiungere dei pezzetti, no? On top a questo ci dobbiamo mettere anche l'energia rinnovabile per fare l'idrogeno verde. Ok? Quindi questa è una prima considerazione, voglio dire che la strada chiaramente, voglio dire, è decisamente in salita, no? Voglio dire, e questa è una rappresentazione nel mondo sia, diciamo, della generazione elettrica, sia di quella che è la potenza installata. In Italia i dati rispetto a rinnovabili sul consumo energetico, in questo caso sono 18,2 nel 19, aumentato al 20,4 nel 20, con degli obiettivi del nostro PNIEC al 2030, che è il nostro piano nazionale, al 30%, e se vogliamo sposare il Fit for 55 a livello europeo al 40%. Allora, nel 2021 abbiamo installato 1,3 gigawatt, dovremo installarne 70. Ad oggi in Italia ce ne sono 60, quindi se guardiamo da qua al 2030 dovremmo installarne circa 8 all'anno. Ok, quindi diciamo che siamo veramente distanti rispetto a quello che è il risultato atteso. E quindi questa è una prima considerazione sul fatto che, voglio dire, noi possiamo produrre idrogeno con le nostre rinnovabili, perché le rinnovabili chiaramente le dobbiamo dedicare anche a spiazzare quella che è la produzione di energia elettrica, voglio dire, che oggi viene fatta, voglio dire, producendo CO2. Questo è un caso che abbiamo fatto insieme a Storisorse, voglio dire, in un tavolo di idrogeno a cui io lavoro, se l'Italia è autosufficiente per produrre idrogeno verde, indagando alcuni settori: la logistica portuale marittima, il trasporto su strada e l'industria siderurgica. Chiaramente l'industria siderurgica è quella che mette il carico più importante, voglio dire, è responsabile del 7% delle emissioni globali al mondo di CO2, quindi voglio dire, stiamo parlando di un'industria altamente emissiva. Ecco, se noi volessimo, voglio dire, secondo le linee guida strategiche dell'Italia sull'idrogeno, centrare gli obiettivi che sono il 2% di penetrazione entro il 2030, il 20% entro il 2050, con una, insomma, interpolazione poi al 2040 che abbiamo fatto, dovremo installare al 2030 28 gigawatt, quindi oltre quelli che vi ho detto prima, altri 28, 61 al 2040 e 123 al 2050. Se lo traduciamo in fotovoltaico, parliamo del lago di Garda completamente a pannelli solari nel 2030, il lago di Garda più il Maggiore, più il Como, più il Trasimeno al 2040, e nel 2050 dobbiamo coprire Roma e Ravenna, voglio dire, come città di fotovoltaico. Ok, a me piace esemplificare con qualcosa che la gente può percepire, voglio dire, per capire di che cosa stiamo parlando e la portata di questo fenomeno. Quindi stiamo parlando di un qualcosa che probabilmente in Italia non riusciremo a fare. Voglio dire, l'obiettivo di questi calcoli, farvi vedere queste slide, è il fatto che dobbiamo ragionare su un'economia dell'idrogeno mondiale e non possiamo pensare che l'Italia sia autosufficiente in termini energetici anche con la transizione energetica, voglio dire. Il tema del nucleare chiaramente potrebbe dare una grande mano, voglio dire, per l'indipendenza energetica, perché io mi compro combustibile per 20 anni e per quei 20 anni, voglio dire, ci può essere anche, scusate, non voglio sembrare cinico, la guerra in Russia, lo dico voglio dire, per l'indipendenza energetica, non con altre considerazioni di merito, e io con le mie centrali nucleari vado avanti e ho la produzione di energia elettrica. Ma se pensiamo a quello che vuol dire l'energia rinnovabile, che è legata anche al territorio italiano, come è fatto il territorio italiano, la densità di popolazione, l'antropizzazione, chiaramente l'Italia è sfavorita rispetto ad altri paesi. La Spagna ha una densità di popolazione più bassa, è meno antropizzata e voglio dire, ha uno spazio più grande. La Germania, ahimè, è sfortunata come noi, tant'è vero che ha preso dei provvedimenti molto molto severi per uscire da questo problema di tipo energetico legati all'importazione di idrogeno,
facendo già degli agreement con il Canada, la Namibia, il Marocco e il Cile, e dall'altra parte dedicando il 2% del territorio da qui al 2030 per eolico onshore. Quindi ogni lender della Germania deve dedicare il 2%. Ecco, il 2% del territorio corrisponde al 10% in più di quello che oggi è antropizzato. Quindi parliamo di una superficie mostruosa, e questo provvedimento che ha varato la Germania è un provvedimento che prevederà tutta una serie di compensazioni. Ogni lender non è uguale all'altro, quindi mediamente il 2%, ma con delle sanzioni molto importanti. La Germania ha una capacità di rigassificazione, oggi importa un po' di gas dalla Francia, scambiando energia elettrica, perché la Francia ha alcune centrali in manutenzione, nucleare in manutenzione, quindi comunque ha bisogno un po' di energia elettrica. La Spagna, vi dico, il paese sta meglio perché ha il 39% di capacità di rigassificazione, considerando il totale europeo, ha molto spazio per le rinnovabili, ha un irraggiamento e una costa anche a livello di vento migliore della nostra, quindi dal punto di vista energetico probabilmente sta molto meglio rispetto a noi. Il ragionamento sulla necessità di, voglio dire, di trasportare, stoccare, distribuire l'idrogeno è legato al fatto che noi dobbiamo pensare a un'economia dell'idrogeno che sia globale. Questo è, voglio dire, una mappa che mostra quelli che sono alcuni, voglio dire, degli scambi, voglio dire, che si può pensare che vengano attivati da qui, voglio dire, a 10 anni, e come vedete i pallini verdi dell'import sono molto, molto addensati su quello che è l'Europa. Poi chiaramente c'è il Giappone che già oggi importa idrogeno dall'Australia, mentre i paesi da cui, voglio dire, che esporteranno idrogeno sono paesi in parte legati all'economia fossile, quindi sono paesi che comunque hanno disponibilità anche di territorio, voglio dire, in parte sono anche paesi emergenti che per loro ragioni, penso al Cile che sulla faccia della terra ha il più alto irraggiamento per la questione di avere un altopiano, appunto a un'altitudine sul livello del mare, sono paesi che, voglio dire, oggi si affacciano e possono avere ricchezza perché loro avranno una sovrapproduzione di rinnovabili rispetto ai loro consumi nazionali. E perché l'idrogeno? Perché la capacità dello stoccaggio dell'idrogeno, come dicevamo prima, è importante e non si può tirare un cavo dal Cile fino alla Germania o alla Spagna per importare energia elettrica. Quindi l'idrogeno diventa, appunto, una sua funzione di vettore energetico, diventa il modo, l'idrogeno o l'ammoniaca fatta con l'idrogeno, per poter trasportare energia per lunghe distanze. Questo è uno studio che abbiamo fatto noi insieme a Centur sulla competitività dell'idrogeno, quindi questi sono i costi di produzione dell'idrogeno, e ci sono identificate alcune parti del mondo che chiaramente hanno la possibilità di fare idrogeno, che può essere idrogeno verde in alcuni casi, oppure idrogeno low carbon o blu, insomma in altri casi. Chi ha tanta disponibilità di gas oggi può pensare anche di fare idrogeno blu a prezzi competitivi, nel senso, in questo caso, voglio dire, insomma, noi abbiamo fatto questo studio prima, insomma, del caso Russia, e quindi anche la Russia, chiaramente, avendo tanto gas, potrebbe essere un esportatore di idrogeno blu. Ecco, quindi nasceranno anche delle nuove rotte, no? Rotte di idrogeno, che potranno essere trasporti via nave o trasporti via pipeline, no? Anche qui vedremo una slide dove guarderemo un po' quale può essere insomma la situazione in termini di costi, distanze, come dire, produzione di idrogeno per quello che riguarda le diverse soluzioni. E quindi si può vedere come dicevo, alcuni paesi hanno un costo di energia elettrica molto basso, no? In Arabia Saudita si parla di, voglio dire, 1,3 centesimi a kilowattora, quindi voglio dire un quindicesimo di quella che è la nostra produzione, quindi voglio dire abbiamo tutta la possibilità di pagarci il trasporto e anche di più, quindi voglio dire parliamo veramente di creare un'economia dell'idrogeno e la necessità comunque anche
di poi poterlo importare, no? Voglio dire, recentemente con lo studio che abbiamo fatto con le nostre risorse, il tema è anche l'Italia si deve dotare di un'infrastruttura per poter importare idrogeno, di un terminale, perché altrimenti domani noi non potremo accedere, voglio dire, oggi le linee che arrivano dal Nord Africa sono linee che sono state ulteriormente come dire, intasate dalla richiesta di gas in più che abbiamo dall'Algeria, e tenendo presente che l'idrogeno trasporta 1/3 dell'energia del gas naturale, oggi non ci possiamo permettere, diciamo, di mettere dell'idrogeno in quelle pipeline. Se ci possiamo mettere qualcosa in più, ci mettiamo del metano, voglio dire, possibilmente. E quindi dobbiamo pensare di ricevere o fare delle nuove pipeline, oppure pensare dedicate all'idrogeno, quindi un idrogenodotto nuovo, oppure avere un trasporto via nave che poi ci possa permettere di avere l'idrogeno da noi. Come si trasporta l'idrogeno? L'idrogeno, ecco qui, insomma, diciamo che la situazione è ancora molto, molto fluida dal punto di vista delle tecnologie, no? Qui lo possiamo trasportare compresso. Oggi si parla di una mobilità, diciamo, pesante che andrà a 350 bar e voglio dire per l'autotrazione a 700 bar, quindi con gas compresso. L'idrogeno liquido dobbiamo arrivare a meno 253, quindi c'è una spesa energetica per, voglio dire, farlo liquefare e poi anche per mantenerlo, voglio dire, liquido importante. Però qualche armatore sta pensando anche a trasporto di idrogeno liquido a seconda delle produzioni, della grandezza della nave, quindi insomma ci sono tutta una serie di modelli economici per quello che riguarda il trasporto che sono in via di sviluppo. Poi ci sono alcuni materiali che permettono come dire, di assorbire l'idrogeno, i liquidi organici piuttosto che gli idruri, ma gli idruri sono molto pesanti, no? Voglio dire, oggi vengono usati ad esempio per i sottomarini, ma hanno un'applicazione più stazionaria, ecco, non si può trasportare una nave, voglio dire, che fa il trasporto di idrogeno per, diciamo, per commercializzarlo, non può pensare di mettere gli idruri, deve pensare a qualcosa. Una applicazione stazionaria può essere sicuramente fatta con gli idruri che lavorano a pressioni basse e quindi, voglio dire, da un certo punto assicurano anche la sicurezza. Quindi l'altra alternativa, come dicevo, è convertire l'idrogeno all'ammoniaca. L'ammoniaca trasporta circa 1,6-1,7 l'energia dell'idrogeno, no? Quindi ha un punto di liquefazione molto più basso, a meno 34, quindi voglio dire ha dei vantaggi importanti. Quello che bisogna considerare, se poi quando io trasporto ammoniaca devo utilizzare ammoniaca, e allora non c'è nessun problema. Se devo avere la molecola di idrogeno dall'ammoniaca, ci sono oggi al vaglio allo studio delle tecnologie di cracking appunto dell'ammoniaca per poter però abbiamo un passaggio in più e ogni passaggio chiaramente va a decurtare quello che è il rendimento, no, di tutto il sistema. Vi dicevo della distanza e la capacità di stoccaggio. Questo è un grafico che dà un'idea di quelle che possono essere le distanze, tenendo presente che una variabile, come dicevo, è anche quella di poter riutilizzare delle pipeline che oggi sono state progettate per il gas naturale per l'idrogeno, poi insomma anche su questo vedremo una nostra esperienza diretta. E poi voglio dire, come dicevo, l'ammoniaca è un business che esiste già, no? Voglio dire, oggi se volessimo trasportare l'idrogeno dovremmo farlo diventare 50 volte, no? In termini sia di produzione che di trasporto, perché avremo bisogno voglio dire, di avere più ammoniaca per trasportare l'idrogeno. Quindi le alternative sono ancora in fase di studio e, come dicevo, possono essere diverse a seconda della distanza e di quella che è diciamo la produzione di idrogeno che abbiamo, no? Quindi si va da liquid organic carrier appunto alle pipeline nuove, quindi idrogenodotti, a trasportarlo liquido, a quello che riguarda appunto la possibilità di riutilizzare linee sottomarine oppure anche a terra per portare l'idrogeno, alle navi che trasportano ammoniaca. Cosa sta facendo l'Europa da questo punto di vista? L'Europa ha costituito
31 operatori che sono, insomma, sono gli operatori del trasporto, che in tutta Europa è regolamentato come è regolamentato in Italia, per cui sono, come dire, i soggetti che trasportano oggi il gas, si sono riuniti per avere una sorta di backbone, quindi spina dorsale europea, per poter trasportare l'idrogeno oggi in miscela col gas naturale. Quindi cominciare a ragionare su un sistema europeo, anche perché sono state messe anche il REPowerEU parla di come dire, una stazione di approvvigionamento unica per l'Europa per quello che riguarda anche l'idrogeno, non solo il gas e l'LNG, e quindi voglio dire, c'è questo consesso degli operatori, a cui appartiene anche Snam come il nostro insomma, trasportatore italiano, che vorrebbe cominciare a ragionare sugli aspetti abilitanti di quella che può essere un network europeo per quello che riguarda il trasporto dell'idrogeno, no? Quindi sono stati individuati 5 corridoi, uno chiaramente permetterebbe all'Italia di essere un hub dell'idrogeno. Ecco, mi fa piacere ricordare che il RINA ha fatto 18 progetti di fattibilità di rigassificatori 10 anni fa, perché l'Italia avrebbe potuto essere, ne abbiamo fatti 2, 18 progetti di fattibilità di rigassificatori, avremmo potuto essere un hub di esportazione verso la Germania, verso paesi che hanno bisogno di gas e che oggi devono riaccendere il carbone perché non hanno la disponibilità di gas, no? Avendo la Germania abbandonato pure il nucleare, tant'è che anche Greta Thunberg gli ha detto: scusate, ma voi avete abbandonato il nucleare e adesso accendete, che è un messaggio importante, un messaggio secondo me anche per i giovani, su quello che è la visione dei giovani sul tema del carbone e del tema del nucleare. Ecco, forse le visioni stanno cambiando. Mi permetto questo inciso perché secondo me è una cosa molto interessante, che ha un effetto non solo mediatico, ma deve far pensare, voglio dire, come i giovani stanno ragionando su alcuni temi. Quindi il nostro corridoio è un corridoio che avrebbe potuto essere per il gas, perché i rigassificatori come a terra e a mare, voglio dire, da Porto Empedocle a Gioia Tauro, a Falconara, voglio dire, Venezia, Ravenna, insomma, Livorno, Civitavecchia, ne abbiamo fatti veramente tanti, Brindisi dove c'era British Gas, e avremmo potuto avere questa opportunità. Uno dei corridoi passa da noi e quindi anche magari con delle linee nuove che ci connettono al Nord Africa, per noi chiaramente siamo molto più vicini rispetto ad altri paesi del Nord Africa, potrebbe essere un tema di interesse. Se parliamo di trasporto di idrogeno tramite pipeline, chiaramente dobbiamo porci tutta una serie di tematiche importanti, il materiale che è stato utilizzato, perché parliamo di diciamo, utilizzo di reti esistenti, no? Tutta la componentistica, parliamo di materiali metallici ma anche di materiali non metallici, quindi anche qui abbiamo tutta una concorrenza di diverse problemi dell'idrogeno, l'infragilimento da una parte, le permeazioni dall'altra, se parliamo dei materiali non metallici, quindi c'è tutto un tema molto interessante e qui poi vi racconto cosa stiamo facendo. Tutto il tema dell'integrità, le linee sono state posate in periodi diversi, magari con specifiche diverse che sono state adattate nel tempo rispetto, voglio dire, alla ricerca anche sui materiali, e quindi insomma noi abbiamo delle linee che sono degli anni 50, voglio dire, quindi abbiamo una stratificazione nel tempo di linee di trasporto gas, no? E poi c'è il tema degli utenti finali, se qualcuno vuole idrogeno puro e io trasporto una miscela, poi gli devo dare idrogeno puro, quindi insomma è come le raffinerie, ecco, non possiamo fare diversamente, quindi anche questo è un tema sicuramente. E poi ci sono, voglio dire, il tema, come dicevo, i fattori tecnici poi in qualche modo si riescono a superare, ma il trasporto dell'energia è chiaramente minore. Oggi non ce lo possiamo assolutamente permettere, dobbiamo pensare domani se avere delle pressioni maggiori, quindi per aumentare la possibilità di trasportare energia, o capire quali possono essere le soluzioni. Cioè abbiamo il tema della difettologia causata dall'idrogeno, la fugacità, infiammabilità, eccetera, eccetera. Abbiamo il tema anche delle autorizzazioni. Ecco, noi stiamo collaborando, e questo ci fa molto piacere, con i vigili del fuoco sul tema dell'idrogeno, perché a parte quelli che stanno nelle zone vicine alle raffinerie, quindi hanno familiarizzato, l'idrogeno chiaramente è un tema nuovo anche per, insomma, quindi il tema della formazione, il tema
preparazione, voglio dire, e anche di quella che è la divulgazione. Io, insomma, questo mi fa piacere, insomma, che anche stasera facciamo divulgazione di questi temi, è un tema assolutamente da percorrere. Da questo punto di vista noi stiamo supportando Snam proprio in questo lavoro, stiamo cominciando a ragionare. Intanto abbiamo fatto una revisione dei loro codici, abbiamo definito insieme a loro una metodologia di approccio in maniera tale che sia chiara che cosa ci devono dare a livello di documentazione, quali prove dobbiamo fare. Utilizziamo chiaramente anche i nostri laboratori per fare dei test suppletivi nel caso siano necessari. Siamo partiti dal tubo, perché il tubo rappresenta, vuol dire, la parte più importante dell'investimento, ma poi da lì andiamo alle saldature, andiamo ai filtri, andiamo agli scambiatori, ci sono le stazioni di compressione, quindi c'è tutta, voglio dire, una catena di componentistica da dover analizzare, e torno a ripetere, non tutti sono componenti di natura metallica, e quindi dobbiamo capire quali sono i difetti che possono essere indotti dal trasporto dell'idrogeno. L'abbiamo fatto anche nel mondo della distribuzione, no? Perché poi a un certo punto, nel momento in cui tu lo vuoi portare a un utente finale, interviene anche il tema della distribuzione, e qui, se pensiamo alle nostre reti che ci portano il gas a casa, noi abbiamo, diciamo, oggi il polietilene, abbiamo comunque ancora dei tubi in ghisa, non c'è solo quindi tubo in acciaio, quindi la ghisa, il polietilene hanno dei comportamenti diversi nei confronti dell'idrogeno, quindi dobbiamo considerare appunto quali sono i materiali che vengono utilizzati per le reti di distribuzione. In ultimo, con un TSO indiano che si chiama GAIL, abbiamo progettato invece un idrogenodotto, quindi la possibilità di avere una struttura, un'infrastruttura che trasporti direttamente idrogeno. L'India, da questo punto di vista, è molto attiva, si stanno ponendo dei problemi, anche perché l'India è uno dei paesi che oggi è dei più grandi emettitori di CO2, voglio dire, insieme alla Cina, anche se permettetemi di dire, non per difendere, che se guardiamo il cumulato dalla rivoluzione industriale, l'Europa e gli Stati Uniti stanno ancora davanti. Quindi quando chiedono 2060-2070 per creare, voglio dire, una sorta di, voglio dire, benessere che noi abbiamo creato, voglio dire, per le nostre popolazioni, io devo dire che nella mia imparzialità, voglio dire, non posso che dire che comunque dobbiamo trovare, voglio dire, un compromesso e dobbiamo trattare su questo tema, magari aiutandoli da questo punto di vista, perché chiaramente partiamo da situazioni che hanno dei delay temporali, quindi dei ritardi temporali che chiaramente caratterizzano situazioni diverse. L'altro tema, cosa che abbiamo fatto nel momento in cui abbiamo fatto la due diligence, anche nel momento in cui Snam è entrata in partnership con l'ENI per quello che riguarda la gestione dei gasdotti, e anche ragionare proprio sulla produzione in Tunisia, quindi in Nord Africa, di possibilità di produrre idrogeno per poi trasportarlo attraverso le reti esistenti. Veniamo a un tema molto interessante, che è quello dell'utilizzo dell'idrogeno, perché poi alla fine il tema importante è come riuscire a utilizzare l'idrogeno, perché chiaramente se non c'è una domanda, poi anche l'offerta chiaramente va a cadere. Ecco, come si utilizza l'idrogeno? Abbiamo detto che il primo utilizzo che potremmo, e poi ci torneremo, è quello di sostituire l'idrogeno che oggi è grigio o marrone con idrogeno verde. Quindi nel momento in cui oggi produciamo combustibili fossili, sembrerà un paradosso, ma li possiamo fare con un'impronta carbonica più bassa rispetto a quella che facciamo oggi. Poi c'è il tema di dare energia termica, no? C'è l'acciaio, c'è il vetro, c'è la ceramica, ci sono altri processi, e anche la possibilità di averlo in miscela anche per i residenziali. Anche qui abbiamo fatto un piccolo pilotino che vi racconterò. Poi c'è il tema di trasformarlo poi in energia meccanica, accoppiandolo con un motore elettrico, se usiamo la cella combustibile o direttamente il motore a combustione interna, no? Per quello che riguarda il trasporto. Anche con qualche limitazione si potrebbe utilizzare, ci sono delle cose sia per l'aviazione che per il marittimo. Ecco, qui parliamo più del corto raggio, voglio dire, non per insomma il lungo raggio, dove probabilmente i biocarburanti oggi hanno sicuramente già oggi si usano i sustainable aviation fuel per quello che riguarda, ma anche per il marittimo, insomma sulla lunga percorrenza l'idrogeno potrebbe non essere insomma la soluzione migliore. E poi il tema dell'energia elettrica.
come stoccaggio energetico, quindi come bilanciamento della rete, la possibilità di utilizzare l'idrogeno anche per queste, e anche qui per produrre energia elettrica, voglio dire, anche per il residenziale, nel caso che, voglio dire, si voglia ragionare su qualche località che può essere anche isolata. Vi racconterò un esempio che abbiamo fatto. Ecco, io ho raggruppato poi, raccontandovi magari anche qualche esperienza, l'ordine non è casuale, nel senso che la mobilità ha bisogno di quantità di idrogeno, voglio dire, molto meno importanti rispetto all'industria, quindi ci vediamo un'applicazione, voglio dire, più vicina del tempo, ecco, nel senso, tenete presente che se consideriamo Acciaierie d'Italia, non nelle condizioni in cui versa oggi, ma con una produzione, Acciaierie d'Italia servirebbe il TAP come gas al posto del carbone, e quindi servirebbero 3 TAP per poterlo far funzionare idrogeno. Quindi stiamo parlando di quantità di idrogeno, voglio dire, che dobbiamo chiaramente importare, ma che, voglio dire, hanno bisogno di una generazione nel tempo, e quindi parliamo di qualcosa che probabilmente verrà di là del tempo per un'adozione. Sulla miscela poi vi racconterò un caso che abbiamo fatto e secondo me è molto, molto interessante. E poi il tema del residenziale. Il tema del residenziale è un tema che chiaramente ha bisogno di normativa, ha bisogno di tanto controllo, controlli anche da remoto, perché la maggior parte degli incidenti non succedono in ambito industriale, ma succedono in ambito domestico, e quindi, voglio dire, questa è una limitazione, una barriera forte per, come dire, avere l'idrogeno insieme al gas nelle case. Dobbiamo assolutamente stare attenti, quindi c'è bisogno di chiusura a valvole, magari, voglio dire, retroazionata da qualcuno che non è chi sta in casa, ma da qualcuno che si accorge che ci sono dei problemi. Quindi il tema della sensoristica, del controllo nelle case ha sicuramente un ruolo importante. Vi racconto qualche progetto che stiamo seguendo. Stiamo seguendo il primo progetto italiano di mobilità ferroviaria a idrogeno. Questo è il progetto della Val Camonica, è il secondo progetto in Europa che utilizza treni idrogeno. Allora, innanzitutto, perché allora, queste sono linee chiaramente secondarie, non sono linee primarie, voglio dire, se parliamo di alta velocità non si sta pensando oggi all'idrogeno, ma questa linea, ad esempio, corre sul lago di Iseo e ha delle gallerie. Allora, se noi volessimo elettrificarla, dovremmo cambiare completamente il tracciato della linea. Cioè, oggi le gallerie che ci sono non permettono di avere l'infrastruttura elettrica all'interno delle gallerie. E quindi poi l'infrastruttura elettrica chiaramente ha un costo, e ha anche il fatto che genera un disservizio, perché nel momento in cui tu hai l'infrastruttura elettrica devi costruirla, non puoi far funzionare il treno. Tutti questi ragionamenti portano al fatto che per una linea di 100 km come quella della Val Camonica, l'idrogeno rappresenta una soluzione interessante, una soluzione in cui un treno della Alstom con un pieno di idrogeno fa circa 1150 km o giù di lì, una soluzione che, voglio dire, permette di utilizzare, appunto in questo caso qua abbiamo un motore elettrico con le fuel cell, e permette quindi di andare a ragionare su un treno che non produce CO2, voglio dire, e che, se pensiamo alla Val Camonica, voglio dire, dove insomma c'è la comunità dei Camuni, ma pensiamo anche a altre aree turistiche dell'Italia. L'Italia è un paese che ha una vocazione turistica, nei confronti soprattutto degli stranieri che sul tema dello CO2 ci stanno facendo una battaglia. Questo non solo è un bene per le emissioni di CO2, ma è anche un bene per quello che riguarda la nostra industria turistica, perché sicuramente i giovani, se sanno che c'è un treno che funziona a idrogeno o, voglio dire, elettrificato verde, voglio dire, nel senso, però torniamo al discorso che dicevamo prima, no? Voglio dire, poi insomma, oggi quando parliamo di aumentare il carico elettrico, quando vogliamo fare il collare delle banchine, ce l'abbiamo 15 megawatt da dare alla nave da crociera che arriva in banchina verde? Ecco, quindi insomma dobbiamo ragionare, secondo me, in maniera pragmatica, in maniera concreta. Quindi questo tema qua, secondo me, non è solo un tema, voglio dire, di avere dei costi comunque competitivi rispetto a quella che avrebbe dovuto essere ritracciare completamente una ferrovia, un'integrazione anche col trasporto pubblico urbano e extraurbano, perché poi quando le persone arrivano alla stazione ci possono essere, come dire, le corriere a idrogeno che portano le persone nei paesini dove vivono, quindi un discorso integrato. E abbiamo fatto tutta una serie di attività su questo progetto, ed è un progetto
è uscito un bando recentemente di altri finanziamenti a tutte queste linee. In Italia le linee che vanno diesel ammontano a circa 5.000 chilometri in Italia, quindi non parliamo di poca roba, ecco, e ce l'abbiamo dappertutto, dalla Lombardia, la Valle d'Aosta, Friuli Venezia Giulia, all'Abruzzo, la Puglia, voglio dire, la Sicilia, insomma, la Calabria, ci sono dappertutto. Quindi questo è un tema, secondo me, interessante, duale, emissioni CO2, ma anche, voglio dire, cominciare a ragionare su una proposta turistica per quello che riguarda i trasporti nel nostro paese. Sul tema del mondo marine, abbiamo fatto questa imbarcazione, perché nave insomma è 25 metri, che è una sorta di laboratorio pilota, dove all'interno abbiamo delle batterie, abbiamo lo stoccaggio di idrogeno con l'idruri, abbiamo delle fuel cell, abbiamo dei pannelli fotovoltaici sulle murate di questa imbarcazione per ragionare su tutta una serie di soluzioni sostenibili per quello che riguarda la mobilità. Quindi questo è un altro esempio che abbiamo fatto insieme a Fincantieri, il CNR e anche altri partner, di cominciare, e anche l'Università di Genova, certamente, voglio dire, nel senso, no, assolutamente, per quello che riguarda cominciare a ragionare anche sull'utilizzo dell'idrogeno e non solo dell'idrogeno a bordo. Sul tema della mobilità, alcuni dati, chiaramente il tema delle macchine che oggi funzionano con le fuel cell, voglio dire, sta aumentando in alcuni paesi anche, voglio dire, con dei rate molto importanti. Chiaramente il tema delle fuel cell o delle batterie, voglio dire, sono tutte e due accoppiate a un motore elettrico. Qual è la differenza? Il tempo di rifornimento di una macchina a idrogeno è equiparabile a quello di una macchina a gasolio. Dal punto di vista della capacità del serbatore 5-6 litri, la Toyota Mirai mi dicono faccia 1000 chilometri con un pieno, io sono dati che considero a 4 ruote, quindi diciamo ci faccio un po' di tara, facciamo 600-700, ma voglio dire, direi che sono bastevoli per non creare una diversità rispetto a quella che è la nostra abitudine di gestire. I prezzi sono ancora proibitivi come quelli delle macchine elettriche, quindi voglio dire, qua abbiamo sicuramente ancora da lavorare, però se io penso alla nostra abitudine, voglio dire, io che lavoro e che giro anche con la macchina, ecco, insomma, con una macchina così mi sentirei più tranquillo di rispettare tutti gli appuntamenti e non di dover, voglio dire, avere dei problemi per ricaricare, voglio dire, la batteria per dei tempi, insomma, che oggi purtroppo sono ancora lunghi. Poi se le batterie, avremo nuove batterie, le batterie miglioreranno. Quello che penso è che le batterie a litio sono da un po' presenti e io tutti questi miglioramenti sinceramente non li ho visti, ecco, nel senso, quindi però la tecnologia è sempre lì pronta a smentire sicuramente me, ma a darci anche delle risposte più interessanti. Nel settore della mobilità ci sono più di 700 stazioni a livello globale. In Italia è uscito adesso un decreto per 40 stazioni di rifornimento a idrogeno, voglio dire, per il finanziamento di 40 stazioni. In Germania ce ne sono già 100. Quindi su questo tema, come dicevo, la Germania sta investendo molto, e noi pian piano, ecco, la maggior parte della localizzazione di queste oggi è al nord, quindi se vogliamo poi però creare la possibilità di ragionare, dobbiamo renderla molto più capillare, perché chiaramente, voglio dire, abbiamo bisogno di viaggiare lungo tutta la nostra penisola. Un tema che mi piace sottolineare, l'ho anticipato un po' prima, è il tema del motore a combustione interna. Ci sono alcune aziende che stanno lavorando sull'utilizzo dell'idrogeno motore a combustione interna. Ecco, questo è un tema che io porto sempre all'attenzione, perché in Europa e soprattutto in Italia il motore a combustione interna ha una catena di fornitura che è molto importante per il nostro paese, 5% del PIL, 50% dell'export, circa 250.000 occupati, quindi 250.000 famiglie. Ecco, chiaramente è fatta anche di piccole e medie aziende che oggi non hanno nemmeno la forza o la lungimiranza di capire che il loro business model, quindi il loro modello di business, si sta cambiando sotto i piedi, e non so quante di queste potranno adattarsi. Sicuramente, voglio dire, un motore a combustione interna ha una complessità maggiore rispetto a un motore elettrico, e quindi bisogna capire, no, come convertire nel tempo
Oppure bisogna capire come poter utilizzare l'idrogeno nel motore a combustione interna, perché oggi si possono essere anche delle soluzioni di transitorio, no? Voglio dire, oggi noi possiamo miscelare l'idrogeno col diesel e quindi ridurre le emissioni, domani lo possiamo miscelare col biodiesel e quindi, voglio dire, tra virgolette, ulteriormente ridurre le emissioni, anche andare a impatto zero, quindi impatto neutro, no? Quindi questo è un tema importante per la nostra filiera, perché effettivamente quello che noi vediamo è che tutti quelli che sono i finanziamenti dell'Europa, poi che in parte del PNRR, sono molto visibili ai grandi player, ma su quelli che sono player più piccoli, onestamente, voglio dire, non hanno la forza per poter applicare a degli strumenti anche complessi. Anche questa è una cosa che vi voglio raccontare. Per quello che riguarda l'industria, diciamo, se sostituissimo già il grigio col verde, voglio dire, parliamo di 87 milioni di tonnellate anno di idrogeno e parleremmo di un risparmio di 800 milioni di tonnellate di CO2. Ecco, nel senso, quindi qua stiamo parlando di numeri interessanti, è il 2,2% delle emissioni globali. Ecco, voglio dire, poi insomma dà il suo contributo decisamente importante. Questa è un'attività che noi abbiamo fatto utilizzando i nostri laboratori a Forge Vienna. Abbiamo testato dei bruciatori esistenti progettati per gas naturale nei nostri laboratori per capire quanto idrogeno potessero accettare, e poi abbiamo prodotto un forgiato con la miscela di idrogeno al 30%, i bruciatori arrivavano al 50%, ma poi c'era una sovrapproduzione di vapore per il trattamento fumi e questo avrebbe potuto generare della scaglia nel forgiato. E quindi abbiamo dimostrato, insieme a Forge Vienna, insieme anche a Snam, che si può già oggi introdurre l'idrogeno in miscela in alcuni processi industriali. Se Forge Vienna adottasse questa possibilità, farebbe un risparmio in termini di emissioni equivalente a quello che emettono 7.500 veicoli all'anno. Ecco, quindi questa è una dimostrazione che l'idrogeno già oggi può essere usato in miscela in alcune industrie, no? Quindi non dobbiamo arrivare a quei numeri che vi ho detto prima, voglio dire, di Acciaierie d'Italia, ma possiamo ragionare già oggi sul fatto che in miscela può essere utilizzato. Quindi anche il discorso che facevamo prima di poter dare una miscela di gas naturale con idrogeno da alcune industrie è assolutamente accettato. Questo è il progetto Hydra, è un progetto che fa parte delle 2 prime ondate di progetti di interesse comunitario, è un progetto il cui proponente siamo noi, è un progetto che vale tra gli 80 e i 90 milioni di euro, che prevede l'installazione di un progetto di una stazione pilota che farà la direzione diretta del minerale di ferro con l'idrogeno, un impianto da 10.000 tonnellate all'anno presso il sito di Acciaierie d'Italia a Taranto. È un progetto per la decarbonizzazione, diciamo, della siderurgia primaria, per poi quello che riguarda, diciamo, le bricchette che alimentano i forni elettrici, per poi insomma fare tutto quello che fa la siderurgia secondaria. Quando vi parlo di questi progetti, vi parlo di un progetto che è un libro da 600 pagine, un libro in cui ti chiedono 40 quesiti e ti dicono di rispondere in 3 giorni. Allora, quando prima vi dicevo che, voglio dire, bisogna essere strutturati per poter affrontare certi progetti, è per il fatto che questi progetti prevedono un impegno importante. Noi stiamo lavorando su questo progetto, ma abbiamo assistito anche tante altre società come Enel, come Fincantieri, come De Nora, come Ansaldo stessa, come realtà genovese, nel poter accedere, voglio dire, a questi progetti, nel senso che non facendogli il progetto, ma aiutandoli grazie a quella competenza che vi dicevo prima sulla
il modo con cui si presentano i progetti di ricerca e sviluppo europeo nell'andare a preparare tutto il dossier che prevede lo chapeau document, il project portfolio, il calcolo della riduzione delle emissioni di CO2, il benchmarking tra i vari progetti europei, quindi, e andare anche a rispondere a quesiti che non sono solo quesiti di sostanza, ma sono anche quesiti di forma. E quindi da qui la considerazione che insomma, questi progetti hanno una complessità tale che effettivamente insomma, vedo anche che rispondere ai bandi italiani, voglio dire, non è una cosa particolarmente agevole. Noi stiamo supportando anche delle aziende per rispondere ai bandi del MIMS, del MITE sul tema dei finanziamenti. Sul tema del residenziale abbiamo fatto un lavoro con ERA, che opera principalmente in Emilia-Romagna, insomma in Veneto, Friuli, Venezia Giulia, per cominciare a miscelare l'idrogeno nelle loro reti di distribuzione. Quindi loro hanno identificato una sorta di piccolo diciamo complesso abitato per poter ragionare sul tema del 2%. E in particolare abbiamo anche lavorato sulla compatibilità di un contatore all'idrogeno, un contatore che insomma fatto da diciamo una cinquantina di materiali, di cui 18 metallici, 32 non metallici, per capire il comportamento di ciascun materiale. Tra l'altro questo contattore ha il 68% di materiale riciclato e quindi sono anche materiali plastici non vergini, quindi hanno un'ulteriore complessità per quello che riguarda insomma il tema della polimerizzazione. Abbiamo fatto anche un progetto in Scozia per il James Hutton Institute, che è una specie di fattoria rurale che usa l'idrogeno praticamente come stoccaggio, voglio dire, che va a compensare l'intermittenza delle rinnovabili e quindi poi produce energia elettrica. Quindi la possibilità di avere una sorta di isola che utilizza le rinnovabili e utilizza poi l'idrogeno come stoccaggio di energia e poi lo riutilizza nel momento in cui serve. Questo è il progetto Everywhere di cui vi parlavo prima, sono delle soluzioni facili da trasportare, è nato chiaramente durante il Covid, purtroppo non abbiamo potuto testarlo perché i nostri partner tedeschi avevano previsto una serie di sagre, concerti in Germania, l'ha utilizzato Acciona, che è un altro partner, per un cantiere remoto dove ha prodotto l'energia che gli serviva per il cantiere attraverso appunto questi moduli e lo utilizzeremo nel porto di Tenerife per una imbarcazione elettrica che fa il giro del porto per raccogliere la plastica, quindi insomma questo modulo alimenterà anche questo piccolo natante portuale. Una piccola panoramica, perché vedo che sono molto in ritardo, sul tema delle tecnologie abilitanti. La prima è fare il processo elettrolitico utilizzando l'acqua di mare. Quindi laddove noi non abbiamo disponibilità di acqua, diciamo, pura, oppure l'acqua ha degli altri usi, chiaramente, voglio dire, legati all'agricoltura, legati alle persone, voglio dire, quindi ecco, questa è una tecnologia che ha un TRL ancora basso, parliamo di 3-4, quindi una maturità ancora bassa, ha un design senza le membrane, perché le membrane sono quelle che, voglio dire, più vengono attaccate dalla corrosione e quindi permette di utilizzare l'acqua di mare e permette anche di utilizzare eventualmente dei coprodotti, voglio dire, da questo processo. L'altro tema è la metanazione. La metanazione vuol dire combinare la CO2 all'idrogeno. Quindi io produco l'idrogeno verde, lo combino con la CO2 e in questa maniera ottengo un metano sintetico che può circolare tranquillamente nella rete esistente, quindi voglio dire che è già abilitato da quello che oggi abbiamo. Anche qui abbiamo dei TRL più alti, voglio dire, secondo me questa è una soluzione che, voglio dire, potrà essere un futuro utilizzo dell'idrogeno in maniera massiva. L'altro tema è lavorare su celle a combustibile che funzionano direttamente con l'ammoniaca invece che l'idrogeno, voglio dire, perché voglio dire, se noi trasporteremo ammoniaca invece di fare, diciamo, il cracking per poi riottenere idrogeno, potremmo utilizzare direttamente l'idrogeno nel momento in cui vogliamo produrre energia elettrica utilizzando l'ammoniaca. Qua c'è un tema di emissioni di NOx, voglio dire che è un tema, voglio dire, che in parte abbiamo trattato in passato con una serie di scrubber, con una serie, però voglio dire è un tema che credo che si possa
si possa risolvere, no? Anche qui, voglio dire, ci sono tecnologie diverse, con gradi di maturità diverse, ma è un tema su cui secondo me si deve lavorare. L'ultimo tema è quello un po' del supporto agli investimenti che io, voglio dire, vedo legati all'idrogeno, no? La prima wave, allora intanto i finanziamenti europei hanno uno scopo importante, che è quello di lavorare sulla tecnologia. Cioè noi dobbiamo creare un'indipendenza tecnologica se vogliamo lavorare sull'indipendenza energetica, perché, voglio dire, ci sono, come dire, fattori diversi, poi in qualche modo saremo dipendenti, ma più diversifichiamo le soluzioni, più diversifichiamo le eventuali dipendenze che comunque come paese avremo, anche come Europa in parte avremo, più siamo bilanciati, no? Come un buon investitore che, voglio dire, bilancia il suo portafoglio di azioni per poter essere sicuro di avere un rendimento. Sicuramente l'Italia in questo è stata anche protagonista, vedete qualche nostro tricolore, voglio dire, in questa wave. Questa è la prima ondata, parliamo di 5,4 miliardi che l'Europa ha dato espressamente sull'idrogeno. C'è una seconda wave che ne dà altri 5,2, quindi in totale 10,6 miliardi di euro per quello che riguarda l'adozione di idrogeno, e anche qui abbiamo alcune società italiane che hanno, insomma, goduto di questi finanziamenti, tra cui, insomma, in questa seconda wave ci siamo anche noi. Ci sono altri 3,6 miliardi per lo sviluppo dell'idrogeno in Italia, voglio dire, definiti in 6 linee di investimento di idrogeno, e a cui sono associate alcune riforme anche per l'idrogeno, perché la regolamentazione del mercato è un tema fondamentale per capire come gli attori del sistema, voglio dire, creeranno i loro modelli di business per poterci lavorare. E chiaramente qua sono tutte le linee che sono legate alla transizione ecologica, che l'idrogeno sicuramente la fa da padrone. Col tema della crisi del gas, inoltre si è unito anche questo nuovo REPowerEU che, voglio dire, vorrebbe creare questa piattaforma energetica per approvvigionare l'Europa sul tema del gas in maniera GNL, quindi il gas naturale liquefatto e idrogeno in maniera congiunta, e che ha messo tra l'altro altri 200 milioni della Clean Hydrogen Partnership per quello che riguarda lo sviluppo delle vallate dell'idrogeno. Questo sviluppo che deve permettere l'utilizzo dell'idrogeno, okay? Come dicevamo prima, saranno produzioni localizzate che interessano, ma non potranno permettere di, voglio dire, ricolmare tutto quell'idrogeno che potremmo utilizzare. L'ultimo tema è che recentemente a settembre è stata lanciata anche l'European Hydrogen Bank, che finanzierà progetti sull'idrogeno 3 miliardi di euro. Quindi, insomma, diciamo che per l'Europa, ma credo per l'Italia, c'è la possibilità veramente di fare la differenza dal punto di vista di investire sui nostri provider di tecnologia, investire sui nostri attori della filiera energetica, per poter veramente creare un'economia dell'idrogeno in Italia che, dal mio punto di vista, potrebbe essere un'economia dell'idrogeno che ci permette di ridurre, diciamo, la nostra emissività, ma anche eventualmente diventare un player verso altri paesi. Concludo dicendo che innanzitutto bisogna creare questo match tra la domanda e l'offerta, no? Quindi chi vuole utilizzare l'idrogeno deve avere una garanzia che poi qualcuno l'idrogeno glielo dia, e quindi dobbiamo trovare, voglio dire, una spirale virtuosa in cui questi due elementi si avvicinino sempre di più, e sicuramente tutti gli elementi di finanziamento e anche degli incentivi che verranno fatti nel 2023 per l'adozione di idrogeno in Italia sicuramente ulteriormente rafforzeranno questa idea. Abbiamo parlato di due temi chiave per l'idrogeno su cui non ci dobbiamo dimenticare: l'acqua e le rinnovabili. Quindi quando risolveremo il problema dell'acqua, magari anche con delle tecnologie abilitanti, avremo più possibilità di fare idrogeno in alcuni paesi, e anche quindi di importarlo a dei prezzi decisamente convenienti, e il tema delle rinnovabili, ahimè, ci vede sfavoriti.
Abbiamo visto come l'idrogeno possa essere favorito anche dallo sviluppo tecnologico, e in questo l'Europa secondo me deve lavorare tanto, perché gli elettrolizzatori sono macchine in cui l'Europa e gli Stati Uniti possono investire per continuare a mantenere la loro predominanza dal punto di vista tecnologico. Nel senso, mentre sulle batterie, voglio dire, e sui pannelli fotovoltaici ormai ci rivolgiamo all'Oriente, su queste tecnologie c'è tanto da fare ancora per il mondo occidentale. E il tema della regolamentazione del mercato e anche la creazione di alcuni standard, noi ne abbiamo creati alcuni a carattere volontario, ad esempio già qualifichiamo i tubi 100% idrogeno, vuol dire, secondo un disciplinare volontario che ha fatto RINA, piuttosto che per le valvole. Sono temi assolutamente abilitanti dal punto di vista tecnico e che permettono di, come dire, anche presentarsi a chi deve autorizzare poi un progetto in maniera migliore rispetto al fatto di non avere nessuna base da cui partire. Grazie. Se la vuole levare così. Beh, io ti ringrazio, adesso non so più cosa dirò domani, questo è il problema. No, devo dire che è stata molto esaustiva, completa e molto chiara anche. I tuoi esempi sui chilometri quadri che sono necessari fanno capire che quello è soltanto l'inizio, perché nel 2050 ci vuole mezza Italia, se andiamo così. Io approfitterei dei nostri ospiti per vedere se ci sono delle domande o dei richiesti di chiarimento, qualche curiosità. Prego, le do il microfono, aspetti, perché sennò non la sentono quelli che sono collegati, prego. Grazie. Buonasera, complimenti a lei Bombardi per la sua... Sente? Sente? Sì, sì. Per il suo intervento e la sua relazione molto esaustiva e molto interessante. Io vorrei chiedere una cosa, ad esempio l'Australia che ha già una centrale elettrica che va a idrogeno, hanno gli studi e stanno già lavorando. È un progetto che praticamente ogni tanto mi balena nella mente, come alla Spezia, che dovrebbe essere passata a gas e poi nel periodo studiare appunto l'idrogeno, fare con il fotovoltaico della Lunigiana e della provincia di La Spezia, produrre quindi idrogeno per bruciarlo sia nella centrale e sia nel porto per l'aumentazione mezzi pubblici e anche traghetti viciniori alla città di La Spezia. Ma eventualmente potrebbe anche essere con un tubo nuovo che l'ENI sto facendo a Napoli delle prove a metano e idrogeno, e buttarlo in mare e portarlo qui a Genova per l'autorità portuale, per l'alimentazione e i traghetti. Questo è un problema che Brene se eventualmente può dare qualche risposta, e anche perché da Genova, che siamo capaci di fare tutto, almeno ultimamente, sia col ponte sia con altre attività, vedi la diga eccetera, e quindi se possiamo anche appunto spingere quella decarbonizzazione proprio per l'Enel, come è stato fatto nell'89, quando io lavoravo appunto all'Enel, che hanno fatto 25 centrali tutte revampizzate e risistemate del sistema elettrico. L'altra cosa è la calderina a idrogeno. Una calderina, io ho visto una calderina che ha fatto l'unità di Siena insieme a un inventore, a un progettista, e alla città P1 di Bari, che è un frigorifero, diciamo così, come dimensioni, che si attacca all'acqua senza energia elettrica, senza gas, produce idrogeno e produce anche una certa quantità, 17 kW di energia elettrica nel suo ciclo di lavorazione. Ecco, anche questo è una cosa abbastanza interessante, perché permette anche nel residenziale e nelle abitazioni fare una cosa. Grazie. La ringrazio innanzitutto per il complimento, e lei ha sollevato un tema interessantissimo. Allora, il tema della produzione di energia elettrica con l'idrogeno chiaramente è una delle soluzioni alla decarbonizzazione. Io non credo che sia, voglio dire, l'unica, voglio dire, e non credo soprattutto che il fotovoltaico della Lunigiana o di Spezia possa bastare per alimentare una centrale
che magari una turbina dell'Ansaldo, quella di Montebianco, fa 800 megawatt, voglio dire, di idrogeno lì ne abbiamo bisogno tanto, e quindi dobbiamo comunque importare quell'idrogeno. È chiaro che nel momento in cui importiamo l'idrogeno si crea un aspetto virtuoso in cui la logistica del porto, i mezzi del porto, piuttosto che i muletti, l'idrogeno per le caldaie che può fare riscaldamento, raffrescamento, quindi possiamo effettivamente ragionare su una logistica decarbonizzata del porto, ma succederà questo poi in futuro, perché la nostra visione sulla logistica è questa. Nel momento in cui qualche player importante, non voglio fare pubblicità, ma che ci vende i prodotti online, come tutti noi siamo abituati, metterà un tick in cui ti dice: la vuoi la logistica a emissioni zero e ti costa 2 euro in più, e qualcuno flaggerà quello, allora si comincerà a inserire una linea che risale la corrente dal consumatore verso la piattaforma, che poi magari dà un armatore il 50% della sua attività, che poi farà sì che in maniera si creerà questo aspetto virtuoso. Io questo glielo dico perché noi stiamo vedendo come la filiera agroalimentare si stia interessando moltissimo al tema dell'energia. Il tema dell'energia e della transizione energetica è veramente pervasivo su tutti i settori, ma avere un prodotto sullo scaffale che ti dice che quello lì ha impronta carbonica zero, probabilmente anche con un premium price, quindi con un sovrapprezzo, è sicuramente una proposta diversa, voglio dire, come ne vediamo tante su altre filiere. Quindi il tema di Spezia è un tema chiaramente interessante. I traghetti minori, prima io ho parlato del marittimo, poi non l'abbiamo approfondito anche per ragioni di tempo, però sicuramente su mezzi che non hanno una percorrenza particolarmente importante e che hanno una traiettoria da A a B e da B a A, quindi voglio dire, fanno delle rotte, mettere 1 o 2 stazioni idrogeno e fare questi traghetti a idrogeno sicuramente è una cosa fattibile. Se parliamo di traghetti che vanno alle isole minori, ancora di più, no? Quindi da questo punto di vista sicuramente si può creare un ecosistema virtuoso. L'unico tema è che se noi vogliamo avere quella centrale lì, che è una centrale che secondo me serve, se poi dobbiamo fare anche cold ironing, perché, torno a ripetere, il cold ironing da Spezia, voglio dire, domani dovrà essere alimentato con energia verde, se no abbiamo solo cambiato il punto di uscita della CO2, no? Vuol dire, non esce dal cumignolo della nave, ma esce da qualche altra parte. Allora, se questo è il tema, io sono assolutamente d'accordo. Bruciare idrogeno in turbina non è il miglior utilizzo che si può fare dell'idrogeno, paghiamo un po' in termini di rendimento, paghiamo un po' in termini anche di materiali, eccetera, eccetera, ma sicuramente può essere una soluzione per la produzione di energia elettrica. Io sulla produzione di energia elettrica chiaramente oggi vedo l'utilizzo del gas con la cattura della CO2, l'utilizzo dell'idrogeno o il nucleare. Noi non è che abbiamo una scelta infinita di possibilità per produrre, voglio dire, energia elettrica. Queste sono le 3 scelte se vogliamo produrre energia non emettendo CO2. Poi ognuna di queste soluzioni ha altre eventuali effetti collaterali, ma se parliamo di CO2, voglio dire, queste sono le 3 soluzioni. Quindi sicuramente a Spezia qualcosa bisogna fare, perché la centrale è un tema che serve, e c'è anche un tema poi occupazionale, voglio dire, cioè ci sono anche altri temi correlati che chiaramente sono a cascata, no? Quando parliamo di transizione dobbiamo considerare sempre l'aspetto sociale, l'aspetto occupazionale, insomma, e l'aspetto della competitività dei costi. Ci sono altre domande? Allora, ce n'è una qui. Anche da parte mia complimenti, è una relazione di grandissimo interesse, anche perché noi stiamo facendo un confronto a distanza tra gli scienziati, il mondo di chi ci dice SOS ambiente. Forse siamo giunti al punto di non ritorno. Poi sentiamo COP27, obiettivamente deludente, cioè i paesi non si mettono d'accordo, quel giusto ragionamento che lei introduce nelle sue presentazioni, dire ma alla fine qualcheduno il costo del CO2 lo ha subito,
noi abbiamo prodotto CO2, i paesi occidentali, adesso chiediamo agli altri di stringere la cinta e di fare dei sacrifici. Non sono ancora giunti a decidere quali saranno i contributi ai paesi cosiddetti in via di sviluppo per cercare di dare un contributo al recupero di un accordo a livello internazionale. Quindi c'è una delusione. Invece, con la sua presentazione, per la terza o quarta volta, abbiamo invece un segnale di ottimismo, nel senso che al di là delle strategie aziendali, più che aziendali, diciamo delle strategie a livello mondiale di accordo sulla riduzione della CO2, le aziende vanno avanti. Le strategie vostre, credo che negli ultimi 10 anni avete fatto una rivoluzione sul piano strategico. Introdurre questo tema come priorità strategica della vostra azienda sicuramente è di un'importanza assolutamente rilevante, quindi veramente c'è stato uno sforzo significativo. La sua presentazione è molto completa, mi farei tante domande, ma ne faccio una solo per una mia curiosità specifica. Noi abbiamo 40.000 chilometri di tubazioni del gas, della rete primaria, più abbiamo non so quanti migliaia di chilometri per arrivare alle case. Ma secondo lei in quanto tempo e quando potrà partire un'operazione che consentirà di dire una parte di questa rete effettivamente può essere utilizzata per l'idrogeno? So che sono arrivati al 20-30%, ma non credo, lei parla di un 2% ormai stabile inserito nel 2%, come dire, è già regolamentato, autorizzato. quindi voglio dire, su quello è autorizzato, sicuramente possiamo arrivare a percentuali decisamente superiori. Non è il momento. Ecco, quindi dal punto di vista del tempo, Garzilli, non è il momento perché purtroppo, come dicevo prima, l'idrogeno trasporta una densità energetica inferiore al metano. In questo momento l'Italia ha bisogno di energia e questo è un tema, insomma, è un tema rilevante in questo momento storico. Poi le posso anche dire che ci sono due aspetti interessanti. Uno, come dicevo, come pensa la popolazione occidentale nei confronti della CO2, che è un movimento indipendente rispetto alle COP27. Poi io sulla COP27 penso che la cadenza annuale sia un po' troppo stretta per poter ragionare di questi temi. Io penso che debba essere di carattere biennale e magari fare un evento intermedio in cui si ragiona su quello che si dirà poi, ma questa è un'opinione personale. Sul tema del consumatore, io vedo il tema del consumatore come centrale in questo tema e sarà il consumatore che deciderà anche quale sarà il profilo di CO2 che avrà il mondo. Voglio dire, non sarà un profilo diffuso perché in alcuni paesi dobbiamo combattere la fame, voglio dire la sanità, e abbiamo tanto da fare, tanto da creare e dobbiamo aiutare certi paesi che domani ci potranno fornire questa energia. Però sicuramente l'approccio del consumatore è un approccio interessante per vedere la dinamica del mercato. Buongiorno, vorrei fare una domanda anch'io. Perché io sono fissato per parlare alla gente. E ce n'è anche una domanda. Allora, scusi, mi scusi, allora chi volesse fare domande, allora la mia email è andrea.bombardi@rina.org, quindi se la metti nella prima pagina c'è, così almeno da parte mia c'è la massima disponibilità a rispondere a qualsiasi domanda. Io ho già più volte dichiarato che sono ignorante. Facendo lo psicologo continuo a avere difficoltà una domanda cattiva. Rina, per quanto mi riguarda, quanto ricordo, era pubblica. Nella vostra cambiamento di identità faceva solo, mi pare, la certificazione, no? All'inizio. Ed era pubblico. Cos'è diventato? Dove le paga le tasse? In Olanda anch'essa o in Italia? In Italia, la casa madre paga in Italia, siamo in Italia. Ho capito, però a me interessa. Italia.
La ringrazio. L'ente registro italiano nave ha sede a Roma, Rina Spa ha sede a Genova e tutte le società. Io sono di Europa Verde e mi interessa sapere questa notizia. assolutamente. La ringrazio. Prego. Chiudiamo, Non so se io si vi sente, ringrazio, posso parlare? mi scuso se siamo andati un po' lunghi, non sono stato capace di fermarlo, devo dire, perché parlava di cose che mi piacevano, mi interessavano, mi avete provocato e sono dovuto venire. Voglio solo dire una cosa a Bombardi, casualmente sono il coordinatore di un progetto del Joint Undertaking che si chiama Just Hydrogen for Africa, che parte a febbraio. Spero di poterti invitare perché la produzione di idrogeno in Africa è uno dei temi sulle quali l'Europa conta e voi vorremmo parlare con voi. Stamattina parlavo con Duferco per questo tema e quindi mi sembra che stiamo parlando. Hai fatto vedere un sacco di cose interessanti. Chi vuol sentire la prosecuzione di questa domani mattina alle 9:30 ripartiamo col nucleare. Domani è una giornata campale, lo dico mattina e pomeriggio, però credo che insomma ce la stiamo mettendo tutta e la divulgazione che stiamo facendo rimarrà anche perché viene registrato, quindi poi vai su YouTube, quindi la faremo vedere ai nostri studenti, molti sono collegati, eccetera, eccetera. Voglio ancora fare un applauso all'ingegnere Bombardi e ringraziarlo e ringraziare tutti voi. Grazie a voi.